Musica Dunque, oh cavolo, madonna mia sta visuale ogni volta sfocata, siamo a zero vite, spero che morendo ce ne diano altre Guadagni punti extra eseguendo delle super mosse, ricevi... ok, questo già lo sapevamo Come si fanno le suddette super mosse? Premi davanti la levetta analogica sinistra per accelerare e indietro per decelerare Ok, ma cosa devo fare? Io devo leggere il libretto delle istruzioni per fare le super mosse e me lo dirai tu come farle Che tra l'altro... ok, io volevo proprio saltare sul... eh, vogliamo darci una mossa Forse se qualcuno non si faceva ammazzare per prendere... aspetta... no, speravo di... ah vabbè dai Pensavo che... uh... Allora, aspetta... Sì, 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 arrivo, arrivo Ulla, la super mossa, hai capito? Ma quindi è una roba automatica Eh, non resisterò, arrivo, arrivo A meno che non sia anche a distanza la cosa Eh, vai, passalo però Eh, non arrenderti, arrivo Scema Cavolo, ti butti anche tu in mare No! Ok, va bene dai Ha detto che ogni 5.000 però una vita, cavolo Non sarebbe male averne almeno una adesso Ma perché ne abbiamo appena recuperata una, eh Madonna mia Ma anche i vortici Ma i vortici contano come schianto Guarda che non ci siamo No! Eh, vabbè, fa niente Ne troveremo altri, dai E a parte che In certe zone Come fai a sapere Che devi fare una super qualcosa La slide o simili Se non l'hai mai visto Non lo puoi sapere E giustamente Te lo mettono apposta Per andarti A dare fastidio a ste cose Eh, cacchio Dai, dai Eccoci qua Oh, sarà anche poco Ma almeno Qualche punto extra L'abbiamo fatto Aspetta, aspetta, aspetta No! Vabbè, però l'abbiamo preso L'importante è quello Aspetta Ah, fuck Ero troppo lontano No, ma dai Ma scusami Vabbè, ma Cioè, ci dovevo proprio saltare sopra Io ci ho fatto lo slide Cavolo Ci ho fatto proprio lo slide sopra E non me l'ha neanche contato Vabbè, dai Un po' di Un po' di nastri Perlomeno ce li abbiamo Almeno quello Cavolo No, per cavolo Se non saltavo era un altro Eh, ci siamo, caro Tarzan Arrivo Se non muoio contro le rocce Arrivo, tranquilla Avvicinati ancora un po' Ecco qua, dai Almeno cinque nastri Le abbiamo presi Aspetta Perfetto Ci arriviamo Cinquemila Ci arriviamo Ci arriviamo No! Ci manca cento punti Per una vita Dai No, cavolo Un altro nastro Dobbiamo darci una mossa Tarzan Io sono in pericolo Eh, io sono in pericolo Ti aspetti un minuto Arrivo, dai Dai, per cento punti Che sfiga Che sfiga Delle Che s... È morta? Non l'abbiamo fatto in tempo? Aiuta Ah no, ce l'abbiamo fatta Dai Tarzan Tarzan Ma dai No, è che sfiga Per cento punti Tarzan Si è ringraziato il cielo Ricorda, Tarzan Alla larga dall'acqua Che succede? Tantor è dall'altra parte del lago Ed è in difficoltà Ma non c'è tempo Per raggiungerlo Girando intorno all'acqua Lo attraverserò a nuoto Ah, glielo dici tu Che non è un pesce Eh? Ma a parte No, ti prego No, dai Ma porca miseria Lo sci nautico No, dai Oh, però dai Non ne abbiamo mancato tantissimi Cinque su otto Ma in realtà Anche l'altro Anche l'altro cinque su otto Schifo Non abbiamo proprio fatto Che poi alcune Va bene Alcune li ho saltati io Proprio nel senso Proprio Saltato sopra Però alcuni erano in angoli Che neanche poteva arrivarci Senza saperlo la prima volta Schifo Non abbiamo proprio fatto Sprechand Network Non abbiamo proprio fatto Sprechand cercare